Musica La d'Aroiavolo continua questi discorsi di Pana Michele leggendoci proprio un'altra poesia di Carmelo Porzella sulla madonna Carmelo Lador bravo Lador La madonna della luce è una festa assai importante quanto grida, quanto luce, è la festa di Gesù tutte corroni carose, quelle mamma assai create quelle balle assai curiose, che due fanno appelesciate quando c'è la processione, pare crono sull'imponente senza confusione, mostra spada solo gente e mentre all'altro lato guarda spesso la madonna con lo figlio sul brato, come vero non per ritorno, quando scendere la rocina e la banna accompagnata, guarda ognuno con due sciatone, una gioia non comune tutta sta festa commovente, poi ci fanno la iampata viva tutti il dirigente la magia immaculata applausi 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 questo è semplice ma efficace e efficacemente